DELTAPLANO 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 Comunque avevo la situazione sotto controllo! Sì! E quando, cugino? Quando stavi per friggere il deltaplano o quando stavi precipitando? Reggiti! Oh! Non riesco a manovrarlo se sei lì! Tu mi hai detto di reggermi! Avrei dovuto prenotare su un altro aereo, uno con le poltrone! Non disturbare il pilota o niente dolcetti! Guarda avanti! Bene! Adesso esplodono! Guarda! Alcuni vanno via! Eh? Eh? Sì! Ciao! Sono Joe! Ricordi quella cosa che non sarebbe mai successa? È successa! Dovevi proprio passare in mezzo agli alberi! Riesci a vedere che trasportano? Delle torce? Ah! Risparmiamo i misteri per quando avremo seminato i droni che ci inseguono! Se tu hai qualche suggerimento sono tutta orecchi! Portami sopra quei cosi! Perché? È ora di mettere in moto la mia materia grigia! Ah! Quante risate! È la mia fermata! Ah ah ah! Ah ah! Bello terrò Gioban! pad! Salvi il mio sferico proiettile da attacco! Pensavo la mia impertinenza! Spingo con le gambe! Ah ah ah! Ah ah ah! Ah ah ah! Ora basta! Pagliacciate! Un cingillo incantevole! Se poi passo il tr induced ponele! Oh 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 oh! Ah ah ah! Aspetta! Il couple strablizzatore! Oh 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 oh! Ah ah! Niente più trono e cattivo! Fantastico! Niente male per un'umana! Non! Niente paura, Gwen! Perché non si può competere con l'ingegno umano! Giochino di parole! Ti metti anche a fare battute adesso? Oh no! La terra si fa sempre più vicina! Non temere! Sì! Mitico! Mi sento come una donna pipistrello! Tecnicamente le proporzioni dell'apertura all'aria ti avvicinano a un albatro! Oh no! I droni ci sono sfuggiti! Ok! È stato bellissimo! Perché sono entrati in una fabbrica di auto abbandonate? Fanno automobili abbandonate? Un momento! Quelli non sono torce! Solo barre di combustibile nucleare! Macchinari pesanti, combustibile! Stanno costruendo una gigantesca! Brutta storia! Molto brutta! Vola! Ma... Vola! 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 Vola!